Uscirà il 5 novembre il nuovo album di Giorgia dal titolo Senza Paura, la cui cover e nome sono stati lanciati dalla stessa cantautrice con un tweet. Il primo singolo estratto è Quando una stella muore, pezzo meraviglioso, in rotazione radiofonica già dal 4 ottobre scorso. Una canzone melodica che esprime tutta l'essenza di una delle cantanti più amate dei nostri tempi. Il pezzo è stato prodotto da Michele Canova, scritto dalla stessa Giorgia, con la collaborazione di Patrizio Moi e Norma Jean Martin e presenta quindi un po' di tendenze anglosassoni. Infatti, nell'album Senza Paura, Giorgia duetta anche con il talento dell'X Factor britannico Holly Moose. Molto coinvolgente il video della canzone Quando una stella muore, diretto da Gaetano Morbioli e girato in ambienti che riprendono le bellezze della natura, foreste, fiumi e cascate. Incantevole Giorgia, che sembra quasi librarsi come una farfalla. Giorgia sarà in tour a partire dal 3 maggio 2014 a Padova e a seguire in 10 importanti città italiane.